Tutti per uno, uno per tutti, siamo il Stato! Tutti e nessuno, nessuno e tutti, siamo il Stato! Vai tranquillo vai, molto meglio non cercare guai, con quei nove che non si sa mai! Vai tranquillo e va, vai! Nove quantifici, imprevedibili, nove invincibili, inafferrabili, siamo il Stato! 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 Grazie per la visione!